tramonto confusa da quei saluti di carta pesta affondo nelle immagini che si appressano non sono più distanti confondo dolci pensieri nella possibilità evanescente e sciocca strano sogno senza importanza afferro i colori della tua voce suadente e ne resto ancorata deridendo me stessa rincorro una promessa perduta e sfioro le tue mani che si ritraggono come neve disfatta sfuggendomi tra le dita succhio fino in fondo il sapore del mare profondo e smisurato silenzio contemplo il giorno che in punta di piedi sfila dietro la mia schiena per rivolgere al tramonto che si ritraggono come neve disfatta